la racconta quindi di Michela invece appare come una felice ricerca descrittiva delle emozioni che ognuno di noi ha dentro e per parlare proprio di queste emozioni Michela spazia su più argomentazioni più varie possibili, forse è proprio questo che costa la sua caratteristica di non apparire la scrittrice quasi diciamo del giornalino diciamo da edicola. Lei assimila e si nutre delle emozioni e dopo le riesce a proiettare sui fogli di carta tra le righe e proprio in questo si può intravedere appunto quello che è il suo amore profondo per la poesia stessa. Io avevo messo nella presentazione proprio del libro alcuni versi che mi sembrano più di altri rappresentare in un certo qual modo quelle che sono le sue caratteristiche peculiari. Quindi abbiamo sfumature di diamante, grappoli di sole d'ambra, lungo le file di spighe, russa di grano, tratta da a un grillo dei suoi stati. Un'altra come vola dei gabbiani. Intorno a me l'immenso che spadiglia, il senso del silenzio che rimane tra gli scogli. Altri versi, mille anime sudano l'identità, solo una il mio nome e filtra le pareti disegnando il mio essere. Credo che in questi pochi versi si possa rappresentare tutta Michela così come si è evoluta dalle prime tipologie di poesie che ha scritto rispetto a queste dove si è vista una certa maturazione profonda della narrazione poetica. Io ho avuto modo di leggere anche altre poesie, altri libri che ha pubblicato precedentemente e ho avuto forse la fortuna in un certo qual modo di poter pubblicare un libro dove si è vista una certa maturazione che io le auguro di migliorare sempre di più nel tempo perché c'è bisogno di chi sa scrivere bene. Passo la parola a Lori. Io vivo in questa terra addolorata dove i ciliegi sono miraggi, dove i ciliegi sono miraggi per poeti. E l'aria non è altro che un lenzuolo di menta e polvere. Io non so che colore abbia il cielo in questo tempo senza silenzio e senza ombre. Non so se esiste un rosario per tracciare suppliche nel sole e se si può ancora chiedere perdono dopo quel brusio di vuoto che mi ha fatto straniero nella mia stessa casa. Forse ho confuso il mare con le montagne pensando di arruffianarmi le acque per un granello di bosco, ma quando vedo che c'è un mondo alle mie spalle che sa esattamente il mio nome, allora mi nascondo perché ho voluto solo accecarmi perdendomi in un tramonto travestito da gabbiano.